Quest'anno Care Dita Banana festeggia il 30° anniversario come videogiocatrice, ma la decadenza della materia, l'assopirsi dei riflessi e il progressivo rincoglionimento non fermeranno di certo la letizia che provo ancora oggi giocando. In questa occasione voglio ricordare con voi i momenti salienti di questo trentennale, perché perdersi nei ricordi felici è un lusso che solo la vecchiaia ti può offrire, voi piccoli quindicenni invidiosi che non siete altro. Ecco quindi un elenco di alcuni di questi momenti preziosi che ricordo ancora oggi con affetto. Ehi, ehi tu, ti ho visto, sai che stavi per skippare questo video e passare all'ennesima clip sui gattini, no Usa quei ditoni invece per iscriverti al canale che diventerai un essere umano migliore. No, non è vero. Però iscriviti lo stesso. Il primo momento saliente per me è stata la prima volta che ho giocato ad un giochino in 3 dimensioni, perché fino ad allora avevo sempre giocato con i giochi sul PC, quelli su floppy disk, ve li ricordate? Se non ve li ricordate siete delle brutte persone. O al massimo ho giocato al Super Nintendo a casa di amici, ma poi arrivò lei proprio l'oggetto che ha cambiato tutto. Purtroppo i miei genitori non si potevano permettere di comprarmela, ma la PlayStation, la 1, la PSX, ce l'aveva il mio primo fidanzatino e il giorno in cui mi ha passato in mano il sacro pad e mi ha fatto provare Tomb Raider, non riuscivo proprio a crederci, è cambiato letteralmente tutto. C'è stato solo un problema però. Il mio cervello era la prima volta che si trovava di fronte a uno spazio tridimensionale su uno schermo e non riusciva proprio a capire cosa cazzo ci doveva fare con quel personaggio, quindi continuava a far sbattere Lara contro le pareti, soprattutto nei stretti cunicoli delle tombe, quando dovevo svoltare in corsa, proprio non ci riuscivo. Però a mia discolpa dico anche che era la prima volta che usavo le levette analogiche e quindi dovevi usare i diti a banana con una certa sensibilità, quindi ci ha messo un po' per imparare. Però una volta che ci ho preso la mano, basta, proprio la mia vita è cambiata totalmente. Cioè, Tomb Raider per me è stata una rivelazione totale e per molto molto tempo è stato la summa di tutto ciò che per me significava videogiocare. Ecco un'arma che potrebbe tornarmi utile. Per farmela raccogliere, premi la levetta analogica in basso. Ah! Ora mi sento più forte. Ma che sei ancora quello col dito a banana? Dopo aver usurato Tomb Raider sono finita a casa dell'amico di un amico che era una specie di nerd che aveva una Batcaverna nerd piena di giochi per PlayStation, PC, Xbox messo su pile accatastate, riviste, poster di tutto, c'era un vero paradiso nerd, ragazzi, era un posto meraviglioso. Vabbè. Comunque, fatto sta che quel giorno quel ragazzo fece un atto filantropico che non ha assolutamente pari in tutto l'universo. Mi prestò un gioco. Incredibile, vero? Non succedono più queste cose. E mi disse, conosci questo giochino? E io, povera miscredente, risposi di no, e allora lui mi consegnò in mano il DVD di Final Fantasy VII. Era il DVD o c'erano ancora i CD? Cioè, fate un po' voi, neanche me lo ricordo. Vabbè, comunque mi diede il DVD di Final Fantasy VII e mi disse vai e colma la tua ignoranza. E così feci. E sinceramente all'inizio non è che ne fui tanto colpita, perché non avendo mai giocato un gioco di ruolo non ne conoscevo assolutamente le caratteristiche e le regole e mi sono trovata un po' spiazzata con i combattimenti a turno, perché li trovavo complicati e c'erano troppe cose da ricordare, troppe magie, abilità, insomma un casino. Non pensavo assolutamente che sarebbe stato il mio genere e stavo quasi per mollare. Ma poi dopo qualche ora, quando ho fatto esplodere il reattore e con esso anche mezza Midgar, ho capito che ero assolutamente infognata e per farla breve, Final Fantasy VII fu la prima volta
in cui ho scoperto che i videogiochi potevano avere una trama complessa e adulta, piena di colpi di scena e di tragedie, e ho scoperto che il sistema di combattimento mi piaceva veramente tantissimo, tantissimo. E quando ho finito il gioco, non solo il GDR era ormai il mio genere preferito, e così infatti è rimasto ancora oggi, ma è iniziato così il mio amore assoluto per la saga di Final Fantasy. Il mio terzo momento memorabile è strettamente legato al secondo, quindi sarò un po' ripetitiva forse, però se non siete fan di Final Fantasy VII non potete capire quello di cui parlo, né cosa ho provato quando ai Game Awards annunciarono i remake. Eh sì, però penso che il giorno più bello della mia vita in assoluto è stato il giorno in cui è uscito il remake di Final Fantasy VII e finalmente ho potuto giocarlo. Allora, dico subito che quando all'avvio del gioco è partita questa musichetta, cioè ho iniziato ad avere la pelle d'oca alta così, brividi dappertutto. Poi è partita la cutscene iniziale e vedere come su schermo prendeva vita praticamente ciò che negli anni 90 avevo potuto, non dico immaginare, però quasi, perché la grafica non era, diciamocelo proprio così, meravigliosa, è stata un'esperienza veramente incredibile. E poi è arrivato questo momento. Sì, vabbè. Ciao proprio, cioè lì piangevo a fontana, ho la pelle d'oca anche adesso, ogni volta che lo sento la pelle d'oca. La prima volta quindi che l'ho visto mi stava prendendo un colpo veramente, è stato come ritornare ragazzina in quei lunghi weekend che passavo a giocare tutto il giorno, cioè tutto il giorno immersa nel mondo di Final Fantasy VII. Era meraviglioso, irripetibile. È un tipo di nostalgia molto particolare, infatti sono sicura che se siete vecchietti come me potete capire, nessuna emozione più agrodolce da rivivere qualcosa da adulti che abbiamo vissuto, che abbiamo amato tantissimo quando eravamo piccoli. È indescrivibile. E poi vabbè, sono rimasta scioccata da come sono riusciti a far innovare il vecchio Final Fantasy pixeloso che ricordavo per renderlo non solo esageratamente bello, ma anche maledettamente divertente da giocare. E sebbene possa essere apprezzatissimo anche per approcciarsi come primo capitolo della saga, quello che ha reso questo momento così speciale è stata la consapevolezza di essere testimone della sua rinascita su PlayStation 4. Solo chi lo ha giocato da ragazzino, infatti secondo me, ha questo legame emotivo con questo gioco splendido, e quindi non prendeteci in giro se ci vedete piangere a fontana quando parte la sigla. Il mio quarto momento memorabile è sempre legato ad una saga che ancora una volta è diventata una delle mie preferite, però per motivi diversi, perché ha sovvertito tutto ciò che io credevo possibile fare in un videogioco. Avete già capito di chi sto parlando, vero? Potete amarlo, potete odiarlo, non mi importa, non siamo qui per discutere di questo, ma non potete non riconoscere quanto ha pesato il contributo di zio Hideo nell'evoluzione dei videogiochi sia dal punto di vista narrativo che da quello strettamente legato al gameplay. E anche se il primo Metal Gear resta insuperabile, anche se ho amato il secondo in ugual misura, nonostante le polemiche su Raiden, in verità il Metal Gear mio preferito che mi ha sconvolto la vita è Snake Eater. È stata la conferma definitiva per me che i videogiochi stavano raggiungendo, se non superando, i film di Hollywood per trama, complessità, personaggi, per tutto. Poi c'era quella meravigliosa colonna sonora che mi ha fatto tipo sentire come se fossi in una bomb movie. E infine c'è stata quella scena lì. Quella. There's only room for one boss and one snake.
quella scena mi ha devastata totalmente. Hideo Kojima ha cambiato totalmente la mia visione sui videogiochi e ancora oggi continua a sorprendermi. Non posso quindi evitare di inserire Metal Gear Solid 3 come un momento memorabile della mia vita da videogiocatrice. Un altro momento memorabile che non rivivrò mai più purtroppo è stato quando una volta al mese andavo nel paese vicino al mio per recarmi nell'unico negozio nel raggio di 30 km che vendeva riviste specializzate sui videogiochi e compravo PlayStation Magazine, che poi negli anni 2000 è diventato PlayStation Mania, ma vabbè. Voi ragazzini nati con lo smartphone in mano non avete idea di che cosa significasse dover aspettare un mese intero per poter mettere finalmente le mani su questa rivista e leggere le anticipazioni o le recensioni dei giochi che stavano per uscire. Oppure quelle volte che addirittura la rivista usciva con un DVD allegato con le demo, cioè una figheria assoluta. Nell'era dell'informazione istantanea è un po' difficile figurarsi queste scene preistoriche perché oggi basta digitare una parola su Google e ti escono fuori 14 articoli e recensioni su qualsiasi cosa. Se siete nati dopo gli anni 2000 non avete idea di che cosa voleva dire anche restare bloccati ad esempio in una fase di gioco per giorni finché non trovavi o la soluzione da solo oppure su una di queste riviste oppure non tiravi fuori tantissimi dobloni per comprare le costosissime guide cartacee originali, tipo me che una volta sono rimasta bloccata proprio su Tomb Raider perché non riuscivo ad aprire una botola e ho vagato per 2 giorni per il livello cercando di capire se avevo saltato o sbagliato qualche puzzle, salvo poi capire che bastava posizionare Lara sul lato giusto della botola e questa puff magicamente si apriva. E a proposito del tornare bambini, per il mio 36esimo compleanno ho ricevuto il regalo più bello del mondo e ho visto realizzarsi un mio sogno che avevo da bambina. Con la PlayStation VR finalmente potevo immergermi totalmente dentro un gioco e non importa che la grafica non fosse eccelsa e che all'inizio mi facesse venire la nausea, io dovevo usarla, punto. Per fortuna i disagi sono passati con un po' di allenamento e finalmente ho potuto godermi tutte quelle strabilianti avventure così come da ragazzina avevo solo potuto immaginarle. Incoccare un arco, veramente, scalare magie con le mani, affrontare orde di zombie nelle stamberghe, esplorare pianeti sconosciuti e giocare con simpatici robotini colorati. E ancora una volta non ho problemi ad ammettere che la prima volta in cui ho affrontato un drago in Skyrim mi sono commossa perché dentro di me è ancora presente quella bambina che aveva solo i libri e la sua immaginazione per viaggiare tra mondi fantastici, eppure eccoli qui finalmente in pixel e ossa. E ovviamente come tutte le cose dopo un po' che le fai diventano quasi normali, così è stato anche con la VR, però quella prima volta, l'emozione che ho provato la prima volta non la scorderò mai. E non oso nemmeno pensare che cosa sarà la VR tra altri 20 anni, spero di esserci ancora per poterla provare e scommetto che quella bambina sarà ancora lì sotto le rughe e alle tette cascanti. Ok, l'ultimo momento memorabile che è più che un momento un po' un'epoca, perché ai giorni nostri purtroppo c'è ancora molto sessismo nell'ambito videoludico e quando non è sessismo è una sorta di diffidenza, diciamo. Anche se adesso ci sono tantissime ragazze che giocano ai videogiochi anche a livello professionale, alcuni microcefali che si sentono evirati dal confronto ritengono che le donne non siano degne di usare un PC o una console e purtroppo si sentono tanti ancora episodi di bullismo, soprattutto ovviamente in rete o nelle chat dei giochi multiplayer, perché oltre che microcefali sono anche vigliacchi. Perciò immaginate com'è stato un po' per me da ragazzina, essere una ragazzina gamer alla fine degli anni 90 e agli inizi dei 2000, però vi assicuro che la mia esperienza in merito è stata molto diversa da come viene recepita oggi. Non solo perché, vabbè, ero considerata sempre strana dalle ragazze che ritenevano la mia passione una cosa noiosa da maschi sfigati, ma questo succede ancora oggi, ma dai ragazzi stessi perché non riuscivano a crederci che a una femmina potessero piacere i videogiochi, c'era una cosa incredibile. Però, vedete, invece di bullizzarmi e prendermi in giro, quello che è successo invece è che erano meravigliati da questo e mi consideravano una specie di unicorno.
mi facevano domande su quali giochi mi piacessero, me li prestavano addirittura, come vi avevo raccontato prima. Un mio amico mi aveva addirittura prestato la sua Xbox, cioè pensateci, solo perché gli avevo detto che volevo provare a giocare a Halo e di sicuro non mi compravo una Xbox solo per giocare a un videogioco. Cioè, ve lo immaginate? È una roba incredibile. Ok, ce ne sono stati anche un paio che hanno fatto gli stronzi perché credevano che il maschio fosse l'unico essere eletto dal Signore degno di poter usufruire di una PlayStation, però in percentuale erano veramente pochi. E quindi come momento memorabile voglio inserire proprio le prime volte che ho passato le serate a casa del mio fidanzatino con i suoi amici a fare le partite di PlayStation tutti insieme, a parte quando giocavano a FIFA o PES, non mi ricordo cosa giocavano, comunque quelle robe lì non mi sono mai piaciute. Ricordo che all'inizio erano quasi imbarazzati, probabilmente perché non sapevano bene come comportarsi con una femmina che li destabilizzava un po' nel loro gruppo consolidato, era una cosa un po' strana e nuova per loro, però poi ovviamente è diventata normale. Per fortuna i tempi stanno cambiando oggi e non è più così strano che una donna sia gamer, anche se secondo me c'è un po' troppa preponderanza maschile perché non viene ancora culturalmente considerata una cosa da donne. Diciamo che le donne non vengono educate a giocare, lo devono scoprire da sole se gli interessa, così come ho fatto io. Certamente non proverò più quella stessa sensazione di fierezza che provavo quando ad esempio entravo nei negozi dei giochi e compravo qualcosa, c'erano i commesso e i clienti sempre puntualmente tutti maschi, a parte le mamme, che mi guardavano un po' perplessi, incuriositi, però una cosa simile mi è accaduta proprio recentemente l'anno scorso quando ho prenotato la mia PlayStation 5 da GameStop. Il giovane commesso, dopo una serie di botta e risposta su quale versione volevo, se quella con disco, quella digitale, quale gioco, quale promozione, eccetera, si ferma, mi guarda un po' perplesso, probabilmente perplesso dal fatto che sapessi così tante cose su quello che stavo comprando, e un po' con imbarazzo mi dice: "Ma signora, ma allora ci gioca lei? Pensavo l'avesse comprata per suo figlio". Eccoci alla fine, miei cari dita banana. Se avete ricordi memorabili, mi raccomando, vi invito a scriverli qui sotto nei commenti per poter condividere le nostre dolci memorie insieme. Intanto vi saluto, vi ringrazio di essere stati qui e spero di ritrovarvi ancora sul mio canale. Alla prossima!